Stamani, martedì 17 luglio, nell'ambito dei lavori di riqualificazione dell'area della stazione ferroviaria di Portogruaro, sono iniziati i lavori per la sistemazione del lato sud di via Diaz, con il conseguente abbattimento dei tigli presenti su questa zona. L'intervento si estenderà a breve anche al lato nord. Al loro posto verranno piantumati una cinquantina di nuovi alberi. A controllare l'andamento dei lavori è giunto a bordo della sua bicicletta l'assessore comunale all'ambiente Ivo Simonella, che abbiamo avvicinato ai nostri microfoni. C'è stata una polemica che è nata su Facebook, ho visto, su Città di Portogruaro per la precisione, e riguarda il taglio di alcuni tigli in via Diaz, qui vicino alla stazione dei treni. Per quale motivo vengono tagliati questi alberi? È un intervento di RFI nell'ambito della sistemazione della ferrovia di Portogruaro, quindi la stazione viene tutta riconfigurata sia nei piazzali esterni, compresi anche quelli davanti alla stazione stessa, per cui tutti i percorsi di accesso ciclabili e pedonali vengono sistemati e rifatti. Il comune è chiaro che qui è coinvolto nella scelta se fare in un modo o fare in un altro, però la parte di spesa è a carico della Regione Veneto, quindi uno chiedeva a me di tenere conto delle spese, ma le spese il comune non le conosce in questo caso qua, se non di rimando. Il comune qui è competente, nel senso che il comune è coinvolto nella scelta se fare l'intervento in un modo o in un altro. Quindi si abbattere o meno gli alberi? Abbiamo fatto una valutazione squisitamente tecnica e di prospettiva, nel senso che qui abbiamo oggi due filari di alberi, tutto sommato, no? Come si vede. Una volta erano 4, chi si ricorda, come io mi ricordo, qui c'era un doppio filare parte per parte di tigli. Abbiamo fatto togliere le plotte che ci sono e sotto le radici sono molto superficiali, in alcuni casi proprio tutte aggrovigliate per lo poco spazio lasciato dall'asfalto per le piante. Molte piante sono cariate e le abbiamo viste qua prima. Per cui l'obiettivo qual era? Lascio lavorare la ditta sopra le radici, scarificare l'asfalto, rifare pavimentazione e danneggiare le radici con il rischio che cascano giù le piante tra un po', muoiono e dopo il comune deve sostituirle. Facciamo un progetto nuovo, rimettiamo gli alberi come erano una volta, col doppio filare, per cui gli alberi saranno su 4 filari, quindi rifacciamo il progetto come era una volta. Chi si ricorda, questo viale è l'unico di Portogruaro con 4 filari di alberi, 2 per parte. Lo rifaremo così. Quindi le ferrovie hanno accettato, la regione, di spendere più soldi per abbattere gli alberi e fare i 4 filari di alberi disposti a zig zag, sempre con tigli grandi come quelli che sono messi sulla via qui a fianco, per cui abbiamo già anche il tipo di pianta messa giù e con le dimensioni, per cui se tu vuoi filmare le piante che sono sulla via qui a fianco sono tigli. Quella dove ci sono, per dire, la nuova polizia, il nuovo commissariato, sono messi giù dei tigli e lì quelle sono le piante che sono messe anche qua, tali e quali. Quindi una scelta tecnica ragionata, chiaramente a malincuore, però è chiaro che se ho le piante che già stanno maluccio e in più ci lavoro sopra e invece ne posso mettere nuove con spazio loro come aiuola, non più sull'asfalto ma con l'aiuola riservata a loro, io ho un investimento tra virgolette per i prossimi 50 anni, anziché rischiare una a una di perdere le piante che mi cadono giù nel giro di 5-6 anni con l'intervento del comune, tra l'altro. Esatto, dopo per cui è un ragionamento questo, non è una scelta fatta a cuore leggero per nulla, anzi tanto che appunto ho prima togliere le plotte e vedere come le radici, quindi una cosa fatta con senso logico. I marciapiedi che sono qui ai lati di via Diaz verranno rifatti completamente oppure no? È bene rifatta la sede stradale, riconfigurati i parcheggi e creati spazi per le biciclette e quindi anche rifatti i marciapiedi da una parte che dall'altra e anche la parte ciclabile. Sempre nell'ambito dei lavori di sistemazione delle ferrovie dello Stato. Quindi a carico sempre della Regione Veneto. Sì. Cercheremo anche di esporre qualche cartellone che dimostri com'è e come sarà l'intervento, per togliere ogni dubbio su interventi fatti alla leggera. Ho visto che i lavori di abbattimento di questi alberi sono già iniziati, il resto, cioè quando inizieranno i lavori di riasfaltatura e sistemazione di questo tratto di strada? Vanno avanti di conseguenza, subito, per cui i lavori sono ripresi, gli abbattimenti saranno subito seguiti a interventi sul lato sud di via Diaz, poi dopo le ferie si andrà sull'altra parte. Quindi questi alberi qua, questi qua che vediamo? Stesso ragionamento di questi qua, per fare un filare nuovo, doppio filare parte per parte.
quindi ne possiamo riparlare di settembre. Credo di settembre per la parte nord, diciamo, accanto alla ferrovia.